5, 4, 3, 2, 1, andiamo, tiro 20, sinistra 3, 20, inversione destra, ritarda, 20, sinistra 5, 30 su sconnesso e sporco, sinistra 3, destra 5, 30, alla pianta, sinistra 4, al rosso, sinistra 3, 2 tempi, chiude, 50, destra 3, non tagliarla, eh, Lucchino, alla fettuccia, sinistra 3, 30, sinistra 4, 50, attenzione, Bucchi, stai a sinistra, destra 3, meno, umida, bene, bravo, sinistra 3, lenti, al palo, sinistra 4, bene di marcia, bravo, bravo, non tagliare, 30, ha il cartello a destra 2, chiude, chiude, bravo, tiro, metti in seconda, bravo, 50 rotti, un po' che fa, eh, chicane doppia, ci sono due chicane, bravo, bravo, vai, vai, destra 4, in, sinistra 3, no, metta rotti, al rosso, in, sinistra 4, rotto, 30, sempre rotti, sinistra 3, meno, attenzione, destra 5, 100, attenzione, sconnesso, va bene, alla ventina arriva, destra 4, rotta, canto, 50 rotti, destra 4, attenzione, ansiocciata, stai a destra, bravo,, bravo, ma, bravo, sinistra 4, bichissimo, 3 tempi bravo bravo vieni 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 50 attenzione buco chicana vieni destra 5 al palo apre chicana tornandone destro ultimo sinistra 5 sinistra 5 sinistra 4 30 sinistra 5 bravo 150 visca alla casa chicana bene con la posizione eh però destra 4 2 tempi 30 sinistra 3 qua c'è la destra e c'è anche la chicana luchino occhio sinistra 3 apre 50 alla pianta destra 3 30 sinistra 4 50 sinistra in tornandone destro bravo in bravo 50 bravo destra 3 20 30 30 sinistra 4 50 30 sinistra 4 50 40 40 40 40 40 40 40 40 41 42 41 42